Fino allora avevo impiegato il dialetto bresciano solo per le goliardate con i Charlie and the Cats, quindi è sempre stato impiegato un po' in modo ironico, ma era venuto il momento di studiarlo un po' sto dialetto, che mi appassionava, perché come scansione ritmica era più simile all'inglese. Io queste cose qua me le ero scritte mentre ero in Inghilterra, tipo... era una cosa quasi celtica. Infatti così mi ha confermato l'autore del testo che ho preso in esame, che mi piaceva perché era già in metrica praticamente, Le strie di Leonardo Urbinati. Quando l'ho incontrato Leonardo gli ho detto: professore, era proprio un professore di quelli veri, appassionato del mondo celtico, di dialetto, potrei pubblicare questa canzone che è la musica su questa sua poesia. E mi ha detto: me la fai sentire? Quindi io l'ho fatta sentire, come vi faccio sentire adesso, e mi ha dato l'approvazione, nonostante mi fa anche se lui canta con l'accento lì della Valtrombe, con la S aspirata, d'altronde ognuno ha le sue aspirazioni, come si dice. È nata così Le strie. Caffè da furo, maduro che puro, le lure per scuro, le vecchie le strie, le scuole a culo, le valererie, a calda la scua, le strie che strie, la mega, le ure so basse, le fans non dell'ort, con le unge le scao, una crapa da mort, che gregna che bao, le alto le balo, è proprio con chelo, ma questa cantala, le fa una rodela, le cico la bara, la bara, la bara, le strie. Le viso con luce, tre gohe de Hank, le bolle che puccio, le trinche le ciuccio, e poi me se ciocche, le sguajo nel funk, le grida, le luce, le rite, le piane, le rima, rima, e poi la pegrima, la lima, la lama, le sfronza le rame, le impihan grafico, le nempo coi prasta e fino delle fiamme, le scattano del hoc, con furghe bernas, e streghe braso, le ula per caso, e poi col mustache, se stretta hommuts, le parle hedas, farina de os, al frem della lum, l'impasta l'impium, le caja impegnato, gregnapole ros, e fu un schiambellino, le gira le mino, e colahato, le mescia il ros. Le strie, le strie.